c'è un problema che c'è loro la batteria eh beh andiamo a prenderla ma ci sta andando prenderlo mamma mia doppia lo stai prendendo sto coso? ti muovi? voglio ora non mi fate uccidere ok non me stanno qua i nemici ne vedo uno bene ne sono avendo tre ok una morte ah l'hanno già rubato? che con quanta velocità l'abbiamo perso no perchè hai messo lo scudo? stavo uscendo sei un imbecille stavo uscendo ah merda per andarlo a uccidere mi metti lo scudo davanti ahahahah che un cazzo di diuto non ce ne sono accorti non ce ne sono accorti oh merda ci vuole il rimontone della vita ci vuole il rimontone della vita perchè non lo ruba? pialo l'upling pialo ma stia scherzando? ci stava sopra no no perchè non lo prendo? stavo uscendo il terzo punto eh no ci sono io vieni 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 eh shit si ma ora lo vanno a prendere subito dove sta l'upling? ah eccolo no mi ha calciato dai ce la possiamo fare possiamo farcela dobbiamo impedirli abbiamo 17 secondi dai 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 di che caccia non riesco mai a farlo bene dai 10 secondi dai avete preso? andate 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 prega gli uccisi dai dai ragazzi venite qua camperatevala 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 come i mani e sono morto dai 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 ok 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 no l'hanno preso no no vanno I enjoyed killing you Dai raga rubatele, io stontanio ne ho impegnato questo Dai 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 E' sono morto! E' sono morto! Prendetelo! No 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 raga prendetelo Maledicione Non ho preso loro, non ho preso loro E' niente C'eravamo quasi, che palle Ma che palle Abbiamo fatto la strada Alla fine è stato bellissimo Che palle Che avevo tutto capito Che non ci avrei fatto E' una figata sto gioco per queste cose Ho fatto 10-20 Tu con quello scudo Tu hai messo lo scudo davanti Mi stavo proteggendo E' certo Mi fai sbattere proprio di faccia Mi fai sbattere proprio Se la strada è una musica E' un video È un video He pensato che Vi ho fatto Dai